una scheggia della croce incide la carne il senso della vita sfida la morte il tempo incatenato in cespica impigliato fra le indefinite ore di viscerale metamorfosi come pietre fondanti il pane della fortezza ed il vino della temperanza invigoriscono la speranza una nuova vita si alza piedi nudi cammina sui sassi con mani riconoscenti a carezza l'infinita amicizia di spirito e amore intrisa del sangue del suo sangue il prodigarsi di anime amate nel cuore incastonate la presenza della fonte gettì d'amore disse tanti grazie grazie